Mercoledì 12 ottobre prendere il via la dodicesima edizione dello Young Jazz Festival di Foligno che proseguirà fino a domenica 16. Si comincia con un omaggio ad Enrico Rava allo spazio Zut alle 21 con la proiezione del film documentario Enrico Rava note necessarie diretto dalla regista Monica Affatato. Sarà anticipato da un breve live set di Enrico Rava accompagnato da chitarrista Francesco Diodati e da un'introduzione del critico musicale Enrico Bettinello. Il film uscirà nelle sale cinematografiche italiane entro la fine dell'anno, distribuito da Wanted Baby Life. Per la sua dodicesima edizione il festival all'insegna del tema Footprints propone una line-up che allinea alcuni dei più talentuosi e amati giovani musicisti italiani, la direzione artistica sempre di Giovanni Guidi con il patrocino di Umbria Jazz.